Clinica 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 Trucco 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 Cavolo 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 Peso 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 Sorpresa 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 Pratica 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 Vario Vario Nido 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 Piatto Piatto Caro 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 Clinica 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 flags allemand clena Nido Clones C państ сопa Vario peso sorpresa sorpresa pratica pratica vario vario nido nido piatto piatto caro caro collegare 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 creare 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 confortevole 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 amupio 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 conchiglia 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 crescere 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 ala ago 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 unione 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 flusso flusso collegare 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 creare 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 semifero che si si Crescere. Ala. Ala. Ago. Ago. Unione. Unione. Flusso. Flusso. Masticare. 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 Guaio. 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 Pentola. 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 Sciolto. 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 Anzioso. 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 Veleno. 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 Deliberato. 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 Concorso. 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 Fisico. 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 Svegliare. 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 Masticare. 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 Ansioso Veleno Deliberato Concorso Fisico Svegliare La libertà La libertà La libertà Finale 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 Spaventare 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 La zona La zona La zona La zona Maniglia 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 Documento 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 Medico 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 Signore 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 Rotolo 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 Costume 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 La libertà La libertà Finale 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 Spaventare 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 La zona La zona Portola Ma ree Maniglia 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 Doct neo documento medico medico signore signore rotolo rotolo costume costume solitario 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 lana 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 scavare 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 oceano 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 fare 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 sforzo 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 diserto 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 rango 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 falso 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 condanna, frase condanna, frase condanna, frase condanna, frase solitario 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 lana lana scavare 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 oceano oceano fare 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 sforzo sforzo diserto diserto rango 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 falso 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 cuscino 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 ordine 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 Ordine, energia, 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 maschio, maschio, maschio. Conversazione, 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 conversazione. Angelo, angelo. Angelo, angelo. Continua. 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 Educare. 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 Recuperare. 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 Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Vicino di casa. Cuscino. Cuscino. Ordine. Ordine. Energia. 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 Maschio. Maschio. Conversazione. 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 Angelo. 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 Continua. Continua. Educare. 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 Recuperare. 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 Vicino di casa. Vicino di casa. Onore. Onore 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 Scalata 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 Sfida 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 Soldato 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 Doppio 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 Ladro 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 Cartone Animato Cartone Animato Cartone Animato Cartone Animato Coperchio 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 Comerchian Annunciare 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 Avere successo Avere successo Onore Onore Scalata Scalata Sfida Sfida Soldato Soldato Doppio Doppio Ladro Ladro Cartone animato Cartone animato Coperchio Coperchio Annunciare Annunciare Equilibrio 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 Parecchi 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 Gioianli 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 Calore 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 Valore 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 Strano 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 Amicizia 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 Equilibrio Parecchi Gioielli Sensazione Calore Già Valore Strano Amicizia Amicizia Corretta Grano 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 Vista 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 Allarme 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 Strumento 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 manica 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 informale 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 personale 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 trattare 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 sollevamento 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 caldo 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 manica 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 informale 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 personale personale trattare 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 sollevamento Sollevamento Caldo Caldo Errore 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 Dispessore Pilota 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 Portafoglio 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 Particolarmente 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 Palazzo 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 Rosso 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 Partire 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 Arco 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 Cittadino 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 Errore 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 Dispessore Dispessore Pilota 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 Portafoglio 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 Particolarmente Particolarmente Palazzo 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 Arco Cittadino Cittadino Ridurre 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 Pericolo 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 Comunicare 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 Minore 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 Capitolo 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 Nominare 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 Esaminare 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 Incidente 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 Filo filo salato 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 ridurre ridurre pericolo pericolo comunicare comunicare minore minore capitolo capitolo nominare nominare esaminare esaminare incidente incidente filo filo salato salato interesse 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 necessario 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 chiodo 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 tacco tacco obiettivo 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 singolo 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 crimine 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 dritto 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 adolescente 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 Respiro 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 Interesse Interesse Necessario Chiodo Chiodo Tacco Tacco Obiettivo Obiettivo Singolo Singolo Crimine Crimine Dritto Adolescente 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 Respiro Respiro Decidere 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 Evidenziare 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 campione vuota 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 speziato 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 apparire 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 stomaco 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 trasmissione droga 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 università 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 decidere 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 evidenziare evidenziare campione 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 vuota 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 speziato speziato apparire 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 stomaco stomaco trasmissione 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 droga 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 Università Università Attivo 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 Azienda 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 Significare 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 Gigante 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 Complicato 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 ricco avvolgere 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 elenco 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 dolore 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 attivo azienda azienda significare significare gigante gigante complicato complicato ricco ricco avvolgere avvolgere elenco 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 dolore dolore anima anima fango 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 ceco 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 anche riparazione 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 termine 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 top terme termine termine TEMA STAMPA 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 DIVERSO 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 EFFETTIVO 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 FANGO FANGO RITORNO RITORNO CECO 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 ANCHE ANCHE RIPARAZIONE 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 TERMINE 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 TEMA TEMA STAMPA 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 DIVERSO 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 EFFETTIVO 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 MANCANZA MANCANZA DIA DA QUALCHE PARTE DA QUALCHE PARTE DA QUALCHE PARTE DA QUALCHE PARTE EFFETTIVO MODELLO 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 CENTRALE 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 FINO A Fino a Sperimentare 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 Combattimento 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 Società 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 Anziano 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 Trimestre Trimestre Mancanza Mancanza Da qualche parte Da qualche parte Modello Modello Centrale Centrale Fino a Fino a Sperimentare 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 anziano mai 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 articolo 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 accettare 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 ripetere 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 radice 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 regione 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 Medio, dietro a, dietro a, dietro a, marina militare, marina militare, marina militare. logico, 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 mai, mai. articolo articolo accettare accettare ripetere ripetere radice radice regione regione medio medio dietro a, dietro a, marina militare, marina militare logico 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 cipolla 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 salvare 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 attraversare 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 folla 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 mente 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 malattia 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 rubare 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 entro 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo nebbia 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 cipolla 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 salvare salvare attraversare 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 folla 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 mente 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 malattia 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 esser essere d'accordo nebbia nebbia elementare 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 obbedire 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 male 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 inattivo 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 Infatti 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 Sotto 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 Far sapere Far sapere Far sapere Far sapere Po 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 Esperienza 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 Rivista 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 Elementare Elementare Obbedire Obbedire Male Male Inattivo Infatti Infatti Sotto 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 Far sapere Far sapere Po Po Scopo Scopo Personaggio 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 Cellula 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 Solino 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 Coraggio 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 Struttura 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 Guerra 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 Grammatica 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 Esercito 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 Impaurito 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 Scopo Scopo pilare Personalle Classes Personaggio Coraggio Struttura Struttura Guerra Guerra Grammatica Grammatica Esercito Esercito Impaurito Impaurito Ammettere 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 Villaggio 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 Scommessa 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 A Immaginare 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 Giornale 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 Riva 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 Compito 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 Regolare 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 Metallo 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 ammettere ammettere villaggio villaggio scommessa a a immaginare immaginare giornale giornale riva riva compito compito regolare regolare metallo metallo dovere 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 libertà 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 pillola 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 svegli sveglio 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 Perciò, guida, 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 vela, vela. Vela, polvere, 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 soffrire, soffrire. Soffrire, soffrire. Lotto. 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 Dovere. Dovere. Libertà. Libertà. Pillola. Pillola. Sveglio. Sveglio. Perciò. Perciò. Guida. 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 Vela. Vela. Polvere. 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 Soffrire. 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 Operare. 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 Principale. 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 Opportunità Effetto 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 Momento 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 Gioventù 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 Messa a fuoco Messa a fuoco Messa a fuoco Messa a fuoco avventura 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 anziché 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 nemico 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 operare operare principale principale opportunità opportunità effetto effetto momento momento gioventù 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 messa a fuoco messa a fuoco avventura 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 anziché anziché nemico nemico onesto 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 snatch uniforme uniforme uniformi uniforme uniforme Considerare Competere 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 Tecnologia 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 Debito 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 Insetto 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 Esercizio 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 Inferno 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 Secolo Onesto Onesto Uniforme Uniforme Considerare Considerare Competere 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 Tecnologia Tecnologia Debit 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 insetto insetto esercizio esercizio inferno inferno secolo secolo quando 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 fatto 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 ospite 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 Ancora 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 Abitudine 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 Antico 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 Molto diffuso Molto diffuso Molto diffuso Molto diffuso Salire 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 Clima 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 Salire Salire Sopra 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 fatto ospite ancora abitudine antico molto diffuso salire salire clima clima sopra vasto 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 colpa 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 splendere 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 condurre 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 ferro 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 servire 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 produrre prestare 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 Pacco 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 Stupido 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 Come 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 Vasto Vasto Colpa Colpa Splendere Splendere Condurre Condurre Ferro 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 Servire Servire Prestare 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 Pacco Pacco Stupido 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 Come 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 Aspettarsi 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 Voce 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 Discussione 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 Ricchezza Abbastanza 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 Poesia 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 Fino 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 Allacciare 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 Temperatura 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 Diminuire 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 Aspettarsi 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 Voce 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 Discussione Discussione come Riccordare Ricchezza Ricchezza E' una banca a E' una banca rica Diminuire e' una banca Ma Diminuire Per Fino Allacciare Allacciare Temperatura Temperatura Diminuire Diminuire Tra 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 Livello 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 Propietà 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 Lavanderia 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 Pianeta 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 Capace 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 Assistere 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 Paradiso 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 Importante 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 Gettare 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 Tra Tra Livello Livello Proprietà Proprietà Lavanderia Lavanderia Pianeta Pianeta Capace Capace Assistere Assistere Paradiso Paradiso Importante Importante Gettare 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 Montagna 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 vero, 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 movimento, movimento, movimento. giudice militare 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 sapone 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 prezzo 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 ritardo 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 attraverso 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 altrove altrove montagna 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 vero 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 movimento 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 giudice giudice militare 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 ritardo ritardo attraverso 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 simile simile posto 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 campo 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 simpatico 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 Coda. Mordere. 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 Colpevole. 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 Avanti. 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 Grado. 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 Lingua. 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 Simile. Simile. posto posto campo campo simpatico simpatico coda mordere colpevole avanti grado lingua silenzio silenzio prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito inserisci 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 doccia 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 meravigliarsi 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 Due volte. Promettere. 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 Nessuno. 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 Fiducia. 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 Foglio. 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 Silenzio. Silenzio. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Inserisci. Inserisci. Doccia. Doccia. Meravigliarsi. Meravigliarsi. Due volte. Due volte. Promettere. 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 Nessuno. Nessuno. Fiducia. Fiducia. Foglio. Foglio. Moltiplicare. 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 Fornire. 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 Sordo. Sordo. Sordro. Sordo. Intelligente. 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 Normale. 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 Attacco. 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 Viaggio. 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 Fragola. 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 Fragola Cultura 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 Aderire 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 Moltiplicare Moltiplicare Fornire Fornire Sordo Sordo Intelligente Intelligente Normale Normale Attacco Attacco Viaggio Viaggio Fragola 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 Cultura Cultura Aderire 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 Inizio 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 Noce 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 O O O O Bacchetti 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 Vantaggio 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 Lode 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 Diapositiva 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 Carica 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 Inizio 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 ingresso Loce Illinois Illinois Bacchette, milione, milione, o, o, bacchette, bacchette, vantaggio? Vantaggio, lode, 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 diapositiva, diapositiva, tesoro, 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 marca, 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 minuscolo, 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 appartenere, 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 lamentarsi, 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 dividere, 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 con, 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 Diplomato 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 Celebrare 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 Sala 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 Tesoro Tesoro Marca Marca Minuscolo Minuscolo Appartenere Appartenere Lamentarsi Lamentarsi Dividere Dividere Con Con Diplomato Diplomato Celebrare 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 Sala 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 Schia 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 Raggiungere Vita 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 Tempesta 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 Alba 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 Relazione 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 Soffio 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 Forno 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 Gesto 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 Speciale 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 Schiavo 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 Raggiungere Raggiungere Vita Lo Deve Vita It's hard Toàn Tiegen Alba Alba Relazione Relazione Soffio Soffio Forno Forno Gesto Gesto Speciale Lupolo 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 Confuso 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 Annulla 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 Anche se Anche se Anche se Anche se Deluso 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 Esempio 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 Far cadere Commercio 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 Diario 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 Luppolo Luppolo Confuso Confuso Annulla Annulla Anche se Anche se Produrre Produrre Deluso Deluso Esempio Esempio Far cadere Far cadere Commercio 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 Diario Diario Premio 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 Pazzo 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 Arma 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 Maleducato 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 Marchio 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 Dove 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 Aumentari Litigare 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 Concine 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 Altezza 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 Premio Premio Pazzo Pazzo Arma Arma Maleducato Maleducato Marchio Marchio Dove Dove Aumentare Aumentare Litigare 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 Confine Confine Altezza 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 Grido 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 Totale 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 Seme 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 Diligente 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 Familiare Bruciare Bruciare Fallire Esprimere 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 Angolo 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 Scoprire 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 Grido Grido Totale Totale Seme Seme Diligente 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 Familiare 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 Bruciare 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 Fallire Fallire Hurire Esprimere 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 superficie Chiacchierare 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 Bloccare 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 Importa Importa Pari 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 Forse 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 Evitare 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 Maniera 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 Superficie Superficie Chiacchierare Chiacchierare Bloccare Bloccare Tosse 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 Importa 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 Marche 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 Pari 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 Forse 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 Evitare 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 Maniera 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 Impostato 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 Sebbene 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 Mentre Mentre. Indovina. Eccellente. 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 Medicina. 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 Di base Di base Di base Di base Scambio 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 La sconfitta La sconfitta La sconfitta La sconfitta Senso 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 Impostato Impostato Sebbene Sebbene Mentre Mentre Indovina Indovina Eccellente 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 Medicina Medicina Di base Di base Di base Scambio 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 La sconfitta La sconfitta Senso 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 Pezzo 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 Nazione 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 Carità Rilassare Rilassare Battere Rispondere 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 Seguire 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 Crudo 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 Perdonare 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 Pelliccia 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 Pezzo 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 Nazione Nazione Carità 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 Rilassare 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 Battere Battere Rispondere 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 perdonare pelliccia pelliccia perdere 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 polo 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 dozzina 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 talento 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 intelligente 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 elettrico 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 dubbio dubbio fra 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 tra fr fra fr fa fra fr i u still Perdere Perdere Polo Polo Dozzina Dozzina Talento Talento Intelligente Intelligente Elettrico Elettrico Dubbio Dubbio Fra Fra Farina Farina Morto Morto Divalore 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 Comunità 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 Natura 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 Rendersi Conto Rendersi Conto Rendersi Conto Rendersi Conto Depresso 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 tuono stipendio piuttosto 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 rispetto rispetto di valore comunità natura rendersi conto depresso depresso tuono tuono stipendio stipendio piuttosto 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 rispetto orrore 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 suolo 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 ingannare ingannare fusione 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 spazio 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 revisione rotaia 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 Risultato Risultato Danno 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 Tendere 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 Orrore Orrore Suolo Suolo Ingannare Fusione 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 Spazio Spazio Revisione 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 Rotaia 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 Risultato Risultato Danno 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 Tendere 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 Ordinato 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 può essere capitale capitale bellissimo ombra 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 incontro solito nozze nozze preparare ordinato ordinato divario divario può essere può essere capitale capitale bellissimo bellissimo ombra ombra incontro incontro solito nozze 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 spiegare spiegare stanco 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 eccitato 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 campagna migliore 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 difficile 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 terra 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 timido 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 tempio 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 sentire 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 spiegare spiegare stanco stanco eccitato campagna migliore difficile difficile terra terra timido tempio tempio sentire sentire adulto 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 impiegato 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 proteggere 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 Senza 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 Allievo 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 Parente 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 Media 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 Pigro Pigro Castello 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 Pubblico Publico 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 Adulto Adulto Impiegato Impiegato Proteggere Proteggere Senza Senza Allievo Parente Parente Media Media Pigro Pigro Castello Castello Pubblico Pubblico Sparare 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 Isola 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 Fissare Fissare Gentile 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 Perfezionare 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 Rapido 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 Compagno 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 Battaglia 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 Contatto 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 Addormentato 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 Sparare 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 Isola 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 Fissare Fissare Gentile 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 Perfezionare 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 Rapido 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 Compagno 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 Battaglia Battaglia Contatto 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 Addormentato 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 Nessuna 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 Lavoro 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 Candela Locale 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 Vaso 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 Spezzatura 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 Benedire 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 Itinerario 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 Noioso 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 Contento Noioso Contento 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 Nessuna Nessuna Lavoro Lavoro Candela Candela Locale Vaso Vaso Spezzatura Spezzatura Benedire Benedire Itinerario Itinerario Noioso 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 Contento Contento Trane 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 Sfondo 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 Sembra Sembrare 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 Stretto Ambiente Ambiente Telaio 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 Disco Disco Possibile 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 Legge Legge Impressionare Impressionare Sfondo Sfondo Sembrare Sembrare Stretto Stretto Ambiente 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 Telaio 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 Disco Disco Possibile Possibile Legge Legge Impressionare Impressionare Romantico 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 Piegare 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 Tribunale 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 Futuro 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 Falegname Imposta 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 Sviluppare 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 Rimuovere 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 Orgoglioso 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 Romantico. Romantico. Piegare. Piegare. Tribunale. Tribunale. Futuro. Futuro. Falegname. Falegname. Imposta. Imposta. Sviluppare. Sviluppare. Rimuovere. Rimuovere. Orgoglioso. Orgoglioso. Storia. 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 Desiderio. Desiderio. Seppellire. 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 Ragionare Cervello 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 Abilità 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 Roccia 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 Rivale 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 Curioso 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 Sabbia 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 Quasi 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 Desiderio Desiderio Seppellire Seppellire Ragionare Ragionare Cervello Cervello Abilità Abilità Roccia Roccia Rivale Rivale Curioso Sabbia Sabbia Quasi Quasi Certo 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 Fascino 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 Mobilia Guadagno Attività commerciale Collina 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 Capitano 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 Sbadiglio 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 A voce alta A voce alta A voce alta Applicare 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 Certo Certo Fascino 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 Attività Attività commerciale Collina Collina Capitana Capitano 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 Sbadiglio Sbadiglio A voce alta A voce alta Applicare Applicare